C'è Samaraia Somma qui che va mai venire A fermo molestra, a spurti sulla gente Somma e prendo una somma in gauda a fer Arranca un pane intera e somma ancora in te Cagnas, bui fet, la raça dita bui Ma veni un pa' da un zi, veni anche tu Cagnas, gran, sensa la musea vola Somma e miñaro en la compagnia qui vola L'úma e cala estic, costa ma solta a paia Criando i pellesi, somma ma c'è Samaraia Bambiare al bastonà, per lui l'è una medaia Su l'uva che c'è Samaraia C'è Samaraia C'è Samaraia Il cantiere e i lavori che procedono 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 Incessantemente avanti indietro procedono I lavori procedono senza sosta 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 I lavori procedono Un po' di Mentre la macchina non l'avevo visti ancora non l'avevo visto che erano ma ci hanno fermato mi chiamano un accento saldo che sono fatto sbagliare non l'avevo visto non l'avevo visto non l'avevo visto non abbiamo mai visto questo lavoro e questa attività tutte le volte che veniamo non c'è mai nessuno guarda che è una cosa pazzesca cumulo paguma travagliati paguma canalia cecerei a qui è una volta Questi sono sempre Infra mezzo alle frasche si intravedean gli alacri lavori, l'industriosa opera. Come mai tutti questi lavori Oggi Le missioni di guerra, assassine, non mandiamo più nessuno ad ammazzare la gente. La cosa carina è che voi siete qua, siete i testimoni privilegiati di questa enorme presa per il culo sulle spalle e sui portafogli degli italiani E state lì a coprire e difendere. Vergognatevi! Ma più di me saranno i vostri figli a mettervi di fronte alle vostre responsabilità No, loro sono gli eroici soldati che salvano la patria Non seguono la giudizia, seguono solo i diritti delle armi Eccola un'altra E' una rischia di cui ti affagli affari E' su una paginae E' un'altra la costruzione Ma spero che sarà mora E invece sarà viva Ma che un'altra c'è pesa E' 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 un'altra c'è pesa